Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video di Game of Thrones con il nuovo capitolo, anzi ultimo capitolo, il capitolo 6 Con la nostra Daenerys Targaryen sulla copertina, ma qui ci troviamo subito con Gareth Tattola a ricerca di The North Groove Sì, potrebbe essere solo una boreale, ma non lo so Il drago dei ghiacci La cosa dita che c'è la totalia, l'emblema dei foresters E quello è un bel indizio E adesso l'ultimo indizio Ovviamente non vi ho fatto vedere il recap del capitolo precedente, perché sarebbe stato inutile Se seguite questa storia, lo sapete dove ci troviamo Allora, ci sono le stelle Quella è la costellazione del Pegaso Ah Non mi ha fatto vedere l'altro pezzo Vabbè, no Aia, si è rotto il ginocchio Ok, Cotter, tu sei morto Dobbiamo trovare un rifugio Non la farà altra, c'è da guardare che è diventato cadaverico Silvi, coniglietto No, questo ti uccide, sicuro Fidati Eh Solo se sarò costretto Cioè, abbiamo trattato bene fino adesso Magari si salva Un miracolo Una bella donna Potrebbe aiutare Cotter se riduce il dolore Quello gli brucia Soprattutto al culo gli brucia Perfetto Silvi, tu si che sei la mia erbolista di fiducia Devo pure tirarla io Ma quanto sei debole, piccolina Tieni, cliccato in giochi Te premi su Oh Ma noi siamo WASD Perché siamo The Gamer E non le frecciatine Qualcuno ha mangiato la corteccia La tocchiamo C'è qualcosa là dietro Corn Bleh Bleh Madonna che schifo La carcassa Però la tocchiamo Abbiamo i guanti Non l'avrei toccato Se avessi avuto le mani nute Questo è poco ma sicuro Esaminiamola pure Non l'avrei mai detto Fidati Non l'avrei Uuuuh Ascoltiamo I sussuri dell'albero guida Vabbè Gli occhi piangenti I salici piangenti Quello che è Atta mannata a sord No Correte Run bitches Run Ho capito Questo è il ghiaccio E si rompe Se c'è troppo peso Andate Io ci muoio Ora sono sicuro Ma se ne sono sicuro Ulla Furtiti Eh Ti ho fatto un po' di male Aia La spada Ciao ciao Dammi la potenza Tirami su Oh bravo Cotter È un braccio che funziona Eh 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 Affoga Orso no Devo orsi volare e nuotano in mezzo al freddo Mannaggia A zio Quello ma quando è che mi salta dietro E devo correre come Crash Bandicoot Quando ti rincorre la pallata gigante Ma la bella donna non gliel'abbiamo data è vero Perché la gente aspetta subito Aspetta a dare le cose Cioè C'abbiamo la bella donna Tieni te la in bocca E mangia Andiamo avanti Non è che posso tornare indietro no Suo vu Andiamo nel buio Non vedo nulla Paura Ah c'è luce È Esplendido Come tu hai capelli Non è che abbiamo molta scelta Quindi corriamo Dove andiamo stavolta? Da Mira? Da Castello e Ferro? No, sempre noi con Gared Oggi che probabilmente Il capitolo 6 è incenerato su Gared Quelli che hanno una bella fetta di importanza Oh, c'è un villaggio qui Si mangia zuppa Oggi Però qua siamo regrediti C'è C'è l'orso polare che ci viene addosso Correte Ah, controlla gli animali Come il terzo colvo a tre occhi No, no, quel cazzo Si, lo faceva Mi sono spaventato troppo Per favore Ok, indigeni Siamo fregati Sono stato mandato qui Ah, lo capiscono Grandioso Hanno fatto una faccia Eh, sì, saltiamola Cazzo 318 Una cura per il raffreddore No, eh Rai, è il dragon Dragon ice Bu... Madonna santa Mò mi dobbiamo di raffreddore Siamo da pronto del re Nei panni di mira Mira a me Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia It's me Mario Qualcuno sta parlando Chi è Aspetta Ah Non che ascolto Entra, entra Tanto Ah, carmina Ehi, carmina Eh quello lo sapevo Gli dico la verità Non è da sera Eh Fingi di trovare Ti vede stronza Beh te l'ho ridata Sono stato abbastanza carino Giustamente No Era un affare urgente Ovvero Dico cosa chiede Davvero Vai Tanto ormai Tutto in malora E' incazzata Però l'avevo stata onesta Lo so Oddio no Non lo so Eh infatti L'hai fatto per bene Infatti è morto mio fratello Eh sti cazzi Tu mi tradi Beh No ho detto che dovresti Detto metti Ok Ciao stronza Io ho Sersi Dalla mia parte Io Ti darò fuoco Sì Ti darò fuoco Te e la tua rosa di merda Ti darò fuoco Sì Lo faccio Non io Sersi Mira aspetta Prima mi tradisci Mi complotti E tutto il resto E poi Sì E non ne valeva la pena Sì Ho mentito per te Per l'ora Quello là Che dovevi bombarti Però Sì Sì Stronza Dai Non credo che riuscirò a arrivare Al tuo coso Di sto passo Mi pare che le guardi Ce l'ho la caccagna Dimmi dimmi Magari ho fatto bene Se è utile Hmm Ah Quella guardia Ah Manco mi fate infiltrata Brutta Stronza Avrei dovuto mentire Ancora Invece ho fatto il coglione Ho fatto Benissimo Yeah Chi è che usiamo adesso Asher Asher Non è tanto Non è tanto eh Giusto Quindi sarà guerra Quindi preparo le manine Ah Manda il messaggero Ma va a finire quello là Vurre un traditore Tanto qui è pieno Tu che fai contento Ma massacrateli tutti Ecco Così mi piace più Facciamo più Detro Più cupo Però non vedo l'aquilotto Dove è l'aquilotto Ah Non ancora Ora Prepariamoci a fargli il culo Zio Non voglio morti tra le mie fila Voglio solo loro Oh Che cosa è quando si salita là sopra Besca Besca Ma non mai Mi ha ucciso Un amico Un mio soldato Io ti perforo l'intestino Con la mia spada Che poi la culo ho preso a culo Eh Te ne sei accorto adesso Erano sette persone Quei denti stanno bene Per uno che sta per morire Posso picchiarlo Ti faccio parlare No no ti faccio parlare Posso? Ah posso anche evitare Asher è troppo impulsivo Dobbiamo calmarlo Finita la battaglia Non si trova più A vita sulla tastiera Perfetto Ah forse sul mouse Sulle mouse Oh si Pugarda Mi vuole solo consolare Era tutto ciò che io non sono Il tuo occhio Il tuo occhio besca Che sta succedendo Sta sbelluccicando Che mi spai un raggio laser adesso Eh devo seguire il lord E' morto Come tutti gli altri Quindi siamo due fratelli in meno Un arciere in meno Senza contare I nuvolevoli morti Di persone che sono Manco la seconda combarsa Ma come? Io cavo le loro a piedi Che poveracci Ma Non è carino da parte tua No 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 Io non pulisco qui Madonna e caricamenti Quando sono lenti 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 però Quanto Sta E siamo tornati a castelferreo Dove le notizie di Rodrik Arrivano Andiamo a aprire il cancello Va Mamma Sei tu Perché non sei morta tu Invece che Rodrik Sinceramente Sarebbe stato molto meglio Oh E' contenta Ma sei morto tuo fratello Tu sei contenta E' arrivato il messaggino Niente sms Attaccati signorina Oh mi graffi la corazza Così eh Oh che vuoi Si è fatto una scopata Prima di andarsene Mi dispiace Eh ma tu sei un pirla Sei una pirla Una pirletta Bravo Mettiamo le cose principali Nel posto principale Ma devo infervorare Ancora queste persone Asher Non basta Quattro persone Quattro persone Voglio proprio vedere Abbiamo Impedito che Chiamasse I soccorsi Da Ah quindi è venuto E' detto Che non vuole venire più Ramsey Snow In questo schifoso Sobre Tamaglio Oh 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 Io sono il lord di casa Forrester Bravi Ecco Oh cazzo duro proprio Ma sta proprio Dove convincerli Manco un briciola di dubbio Quindi Asher è abbastanza rinnovato Anche qui E li fatti sentire Tutto quanto Cosa Ma tanto moriremo tutti quanti Cioè lui porterà Un esercito giganteremo Noi siamo cinque persone A meno che non abbiamo superpoteri Come La Marvel Non credo che vinceremo Ecco ricordiamo Roderick Aspetta ma Roderick Non se ne ha portato Lo spadone A combattimento Qualcosa non mi convince qui Che bello spadone Dove andiamo questa volta Zia Dove Poi sto parlando come un cretino Caricamenti Ah Garrett Oh donna Tu che c'è la rabbia proprio Lei è un pochino sgorburica Non sto mentendo E allora Non per mia scelta Ma come lo tenete Gotter Se è ferito I don't trust fucking disserter And you traveling with a wildling All the more reason not to trust you We need your help My friend is sick By the look of him Your friend is going to die They must teach you nothing at Castle Black I could have killed you out there As easily then as I could now He's a walk The bear likes you So I suggest you shut your mouth Your blade pierce his shoulder And I felt the pain If it were mine You couldn't possibly understand What that's like No But I could make you understand Quel coltello potrebbe avere il tetano Quindi no Grazie Eh fatemi parlare almeno Grazie Grazie Tanto è la fiducia che mi metti Eh La mappa Io grego Sono stato il suo studiero La colana in Italia Ma voi chi cavolo siete Soprattutto Quei tutti incazzati Oh mi giudica Oh l'uomo mi giudica Mi guarda male You trust this crow Mmm That necklace is forest or ironwood No one else could craft it as well Oh My friend is wounded Questo non è solo per fare il caso Di chi cavolo siete voi Oh sorpresa He won't live long without our help Quindi HiVie HiVie Is Tutti is Signorina Mi lasci Mi lasci il collo Di quella Della ragazza È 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 Uh Dei bastardi Scusami orsetto Cioè Tipo Raggio congelante Oranji There must be a reason you've come all this way Le ultime parole Lord Gregor's last words before he fell were The North Grove must never be lost What do you mean Last words before he fell Lord Gregor was slain at the twins months ago Betrayed by Walder Frey Walder Frey Che è stato poi ucciso da Aria Quindi era un vostro amico? No non te l'ho chiesto Eeeh Ma io ti ficco una spada su per il tubo eh Lord Gregor si è fidato di me Lord Gregor was willing to trust me If he was Then you can too He wasn't the best judge of character Eeeh Perhaps Lord Gregor never told anyone I would be surprised Better to hide his shame Where no one could find out Mi sono fidato del Lord Snow Perché il Lord Snow è È È È Snow Il mio Giovanni Neve ci si deve fidare Con quel codino soprattutto È impossibile non fidarsi di lui Ovvero Uuuuh Vuoi fare una macumba tu Let me go Let me go Eh voilà I capelli bianchi ci stanno I hope they did Otherwise you're likely to die Slegate Sylvie e vi aiuterò I'll fight But only if you release her I knew you couldn't be trusted Maybe you're the one who should be tired Ma io so tenere una spada Tu no Eh lui no Le Vabbè amen Andiamo Andiamo orsetto lavatore Bene Bene Eh Bella cavicchio Ma tranne che contro i conigli Perché sinceramente qua La freccetta se ne va A cazzo di cane Quindi Se ne passa all'altro schermo E non capisco il perché Forse devo mettere solo uno schermo Mentre Registro Game of Thrones Ma dai Non l'avevo mai notato Ma Ma Una spada tutta rotta Mi viene a dare Ma è magica Spero almeno Sylvie tu fai la buona Che vado a combattere Per colpa tua Eh Se no potevo farmi i cazzi miei Tutti a combattere Parapà Ma ragazzi Per me il video può finire qua Vi ringrazio tantissimo La visione Nel caso in cui si è uscito il video Di lasciare un mi piace Di iscrivervi al canale Qui da solo che bene è tutto Alla prossima E magari scopriremo cosa succede dopo Amira Visto che abbiamo perso tutti i nostri amici Non che ne avessimo qualcuno Ma ci basta Cersei Yeah